Stiamo a quai, a sto mondo, che è da pure galatone, con le spalle all'oponente. Le pensieri che ti n'immo a un capo, mano a mano, sono infuggiati sulle pagine gianche di un quaderno. Oce, la prima pagina sta la prima paro con voi. Palore, fattarieggi, conti, ne gioiamo ogni giorno intra. Stasera a quai li timo e li sentimo tutti di paro. Quando camminiamo, ogni momento di la giornata e puro la notte, li rusciti, soddintati l'angeli nosce. Compagni di faccia e scanosciuti, ma sempre i cini. Li rusciti di stasera, in giastacara chiesa, quattro belli angeli stagli incocchiano per noi. Momenti chini, come un lampo, sempre di pressa, ma che non ciecano l'occhio. Ticini quarta.